Una lirica di Alfonso Gatto Suggerita da Carla Pianelli Le grandi notti d'estate Che nulla muove oltre il chiaro filtro dei paci Il tuo volto un sogno nelle mie mani Lontana come i tuoi occhi Tu sei venuta dal mare, dal vento Che pare l'anima E baci perdutamente sino a che l'arida bocca Come la notte È dischiusa Portata via dal suo soffio Tu vivi allora Tu vivi Il sogno che esisti È vero Da quanto t'ho cercata Ti stringo per dirti che i sogni sono belli Sei come il tuo volto Lontani come i tuoi occhi E il bacio che cerco È l'anima Lontani come i tuoi occhi E il sogno che jeХ